La data ancora non c'è, ma uno dei nodi gordiani almeno è stato sciolto. Stop al balletto e niente fiamma olimpica accesa da governatore per Luca Zaia. Il Veneto andrà al voto in autunno e non nella primavera 2026 come sarebbe stato possibile applicando la finestra concepita dalla legge elettorale veneta. Il Consiglio di Stato ha chiarito questo conflitto con la norma nazionale, quindi si voterà entro i 60 giorni successivi al termine dell'attuale quinquennio di legislatura, al più tardi domenica 23 novembre 2025. Un secondo stop per Zaia dopo la conferma della Corte Costituzionale del limite dei mandati per i governatori. La norma regionale, scrive il Consiglio di Stato, non può che cedere a fronte della norma statale con essa incompatibile. Dunque non è una legge regionale che può cambiare la finestra elettorale, semmai una norma nazionale. L'eventuale rinvio al 2026, secondo il Consiglio, avrebbe portato a una proroga illegittima degli organi eletti, in contrasto con i principi democratici, con la Costituzione e con gli obblighi in materia di regolarità delle elezioni. Zaia incassa e fa buon viso cattivo gioco. Ringrazio il Consiglio di Stato per aver fornito un chiarimento puntuale e autorevole sulla finestra elettorale. Verrà indicata entro i termini temporali previsti dalla legge la data delle elezioni. La Regione del Veneto è già al lavoro con spirito di servizio e responsabilità per garantire che i cittadini possano esercitare il loro diritto democratico in un contesto di piena efficienza, preparazione e ordine istituzionale. Immediate le reazioni del Partito Democratico, con il segretario regionale Martella, secondo il quale l'ipotesi proroga era un tentativo surreale di creare confusione agli elettori, mentre la capogruppo Dem in regione Vanessa Camani è tranchant. Game over, dice, per chi ha cercato di giocare con le regole democratiche. Ma anche l'alleato scomodo Fratelli d'Italia fa sentire la sua voce in modo chiaro. Il parere del Consiglio di Stato, dice il coordinatore regionale Luca De Carlo, rafforza la gerarchia delle fonti. C'è prima la legge nazionale e poi quella regionale. Ci aspettiamo che nei tempi previsti vengano indette le elezioni, per le quali siamo pronti da tempo. Come si dice pronta la Lega, che con Alberto Villanova torna a rispolverare la linea del Piave. Insomma, ora, se non una data, almeno una finestra temporale c'è. 6 mesi al voto e la corsa è appena cominciata, con centrodestra e centrosinistra alla disperata ricerca di un candidato.